Ferrara contro il Caos, il presidente, quindi io inizierei con Arnaldo. Ci parli di questa prestigiosa amichevole? Così lo devo chiaro, sensazioni. Di tutte le partite che hai giocato, quanto è la partita più fascino? Ha sido una partita più bella perché la circostanza che ha involto il partito era differente da un partito normale di calcio a 5. Abbiamo jugato in un stadio di football con 22.000 persone, muy differente, pero lo importante era la preparazione della nostra selezione. 22.000? Sì. Hanno provato a fare record mondiale di spettatori, non ci sono riusciti, dovevano arrivare a 58.000 perché il campo, poi lo dico, no, finisce poi vi traduco. Pero lo importante para noi es la preparación de nuestra selección para los encuentros que vienen ahora, que es el apuramiento para el mundial y el europeo. Allora, praticamente al di là dell'amichevole, quindi ha avuto il migliore prestigio tra due nazionali importanti, la peculiarità di questa partita era che praticamente hanno montato il campo di calcio a 5 per la seconda volta in mezzo allo stadio, dentro lo stadio. Quindi che stadio è? È stadio? Fortaleza. Però tiene un... Ma a Lisbona? No, Brasile, Fortaleza è stato uno degli stadi sì. Quindi praticamente questo grande impianto dove loro dovevano fare questo record di spettatori, l'hanno fatto 22.000 persone, quindi dice giocare davanti a 22.000 persone è una cosa già bella di per sé, anche se la cosa più importante per loro è preparare ormai la fase di avvicinamento agli europei mondiali e quindi per loro è la partita importante. Com'è finita? Perdemos 2-1, pero habíamos jugado bien y eso es lo más importante para... Es obvio que vincendo sería mejor porque estás preparando y si vince seguirás preparando mejor, pero creo que jugamos bien y habíamos enfrentado el campeón del mundo de cara a cara. Hanno messo in difficoltà i campioni del mondo, hanno perso 2-1, hanno fatto una buonissima partita, dice peccato perdere, anche perché vincere insomma aiuta a preparare in maniera diversa, però hanno fatto sicuramente una buonissima partita, alto spetto ai campioni del mondo. Piero, torniamo sulla partita con il Caos. Scusate, Arnaldo fa la 197 Arnaldo? Presenze? 193 presenze con quella di questa della settimana passata. 193 A e 4 del sub-21. 196, però la del sub-21 non può. Si sta avvicinando alle 200 presenze in più per capitano del tutto. Ci faccio una domanda io, chi è più forte, Riccardini o Falcao? Più forte? Falcao sta In fase galante? sì. Andiamo, presidente. Gli diamo solo l'RS8, non gli diamo. Quindi è più forte Riccardini? Questo significa che per noi è comunque un grande onore avere il campione a questo livello. Se poi andate a leggere la lista di chi era in campo, io giocatori di Barcellona, Sporting, Benfica, tutte le squadre più importanti brasiliane, il capitano di una delle due nazionali era il giocatore della linea del CC. Quindi per noi è veramente tanto orgoglio. Piero, torniamo sulla partita di Ferrara, no? Tanta amarezza perché comunque per tutte le occasioni avute, il fatto che comunque l'hai affrontata senza tre giocatori fondamentali importanti, quantomeno nelle rotazioni, quantomeno se poi non vogliamo identificarli per la loro importanza che ce l'hanno. Te la sei giocata fino alla fine, insomma. Sì, al di là dell'amarezza del risultato, perché alla fine nel finale tutte e due le squadre potevano vincere la gara, no? È chiaro che loro avevano qualche possibilità e qualche probabilità in più perché erano un po' più lucidi e alla fine è andata così. Però al di là dell'amarezza noi aspettavamo delle risposte dopo la partita di Rieti, siamo contenti della prestazione che abbiamo fatto perché non è unanime, però sappiamo che giocare partite a questo livello in queste condizioni è veramente difficile. Non è tanto chi manca ma come detto tu con la rotazione, perché giocare con un cambio diventa veramente dura. Poi alla fine paghi perché vedo tutte le occasioni mancate, però le occasioni mancate alcune volte, spesse volte vengono mancate perché la lucidità davanti alla porta, soprattutto nei secondi
nella seconda parte della gara non c'è, perché manca ossigeno, manca lucidità, manca tanto, perché giocatori che hanno fatto 38 minuti è difficile tenere alta la concentrazione e l'attenzione per tutti i 40 minuti della partita, giocando così con un minutaggio altissimo. Fermo restando, io parlo da società, grande veramente soddisfazione per le prove dei ragazzi, perché i giovani hanno fatto veramente una gran partita. Rosati Baco di Mazzonista posso dire veramente una mano importante, e per noi questo è una grande soddisfazione, significa che i ragazzi stanno seguendo comunque il mister, la squadra, quindi il processo e la crescita che ci aspettiamo. Senti Luca, col corso come stiamo messi col trasfer? Il corso aspettiamo che arrivi praticamente l'ultima fase del permesso di soggiorno, che è tra l'altro l'impeachment più grosso in questo momento. Se tutto va come ci aspettiamo, oggi o domani mattina dovrebbe essere in questura questo tanto agognato kit, e da lì possiamo iniziare la pratica per la residenza e per il trasferimento. Ce la facciamo per il 13? Noi ci stiamo... Per il 13 o per il 10? No, per il 10. Per il 10 giochiamo la vera conferenza. Se riusciamo a sistemare tutto i primi lunedì, massimo martedì la settimana prossima, potremmo avere le buonissime possibilità di avere una rivalenza. Nel caso sicuramente per collaborare. Presso. Così, secondo me è una chance perché giochi sabato con la Lucarenza e che riusciamo a farlo ricevere in questura lunedì. Martedì è già tardi, perché poi dobbiamo fare la residenza, anche se portiamo tutto il tesseramento a mano e portiamo a Roma e lo portiamo via il martedì, può darsi che mercoledì, giovedì parte il transfer e poi dall'Argentina ci hanno assicurato che rispondono subito. Se però ci iniziano a ricevere martedì inizia a essere tardi, perché mercoledì partiamo il tesseramento, dobbiamo sperare che giovedì la FIGC faccia partire la richiesta di transfert. Io non lo so sinceramente. È vero che questo è un periodo in cui i transfert sono un po' terminate, le richieste di transfert, no? Dovrebbe essere un periodo più calmo, però dobbiamo sperare che lunedì ci ricevano in questura e perfezioniamo il permesso di soggiorno. Quindi è più probabile la concessione? Sì, anche se poi lì siamo pure a ridosso, perché comunque è martedì e quindi poi ci dovresti noi dobbiamo assolutamente fare in modo che il lunedì ci ricevano il ragazzo e gli facciano questo benedetto permesso di soggiorno. Senti, il problema viste 3 partite in 7 giorni? Il problema è chiaro che nel momento in cui siamo in queste condizioni diventa un problema, però noi in questo momento vogliamo giocare, sappiamo che sperando che ci sarà anche corso potremo essere tutti a Lupari, quindi sappiamo che speriamo quindi vogliamo dimostrare che quando saremo tutti vogliamo cominciare a giocare, a fare punti, perché poi alla fine sappiamo che se siamo tutti con la Luparense di là deve cominciare il nostro campionato, no? E quindi poi se riusciamo a fare risultato a Lupari poi avremo 2 gare in casa. Anche a livello mentale per noi è importante giocare con un organico al completo e cercare di fare punto per punto, perché è vero che da una parte dopo la partita di Caos noi se potevamo giocare il giorno dopo lo avremmo fatto, però in questo momento è anche meglio un attimo riposare per i tesseramenti, no? Però quello che vogliamo fare è entrare in campo, giocare al completo e fare punti. Quindi sì, da un lato può essere un problema anche il partite, però dall'altro sappiamo che dobbiamo fare punti, quindi prima vengono questi punti è meglio. Il programma è quello che mi hai detto ieri, venerdì, domani fai... Sì, domani c'è un allenamento. Domani pomeriggio, giusto? No, domani mattina. E sabato? Sabato no. Quindi sabato e domenica di riposo, poi riprende lunedì. Che ti rimane di questa esperienza di uno stadio di 22.000 posti? E al di là della partita, di quello che è stato, del contesto della partita, la sensazione qual è? Il ricordo insomma? Después de haber jugado tantos partidos importantes, yo creo que es bello jugar en un estadio. È la prima volta che ti capitava di giocare così tanta gente? En un estadio, con tanta gente no, pero el ambiente, y he jugado mejor la final de UEFA Cup por el Benfica con 12.000 personas.
12.000, quindi 12.000? 12.000, sì. Però 12.000 in un palazzetto es diferente de un estadio. Entonces es bello porque hay mucha gente y es diferente, un contexto differente. L'unica cosa sbagliata che hai fatto è regalare la maglietta a Corbucci. Ma il Corbucci ha firmato un contratto con me. E la prima cosa che mi ha detto è tu camisetta per me. E questa è la notizia che volevamo sapere, Corbucci sei diventato il procuratore di la verità, sì, e la seconda direi che si è fatto preso. Ho preso Arnaldo e Basile sotto procura. Che c'è? E la terza l'entrenador si non me pone più Che colori c'è? Rossa? Nera pure? Negra o blanca? No, quella nera. Pure Gianfranco. Tu però la camisetta della la temporada è larga, hai fatto aspetta io. No, è nero, sì, hai capito che dice, no? Sì. En enero espero hacer 6 partidos, no 5. Certo, però la finale di UEFA Cup con Benfica è un'altra cosa. È differente y abbiamo vinto con un club de fútbol que para mí en el calcio es el mejor del mundo a nivel de condiciones y club. No hay, es como el fútbol. El calcio en Benfica es como el fútbol, tiene todas las condiciones del fútbol, lo mismo. Los aficionados son locos, acompañan el equipo a todos los sitios, porque por ejemplo hay clubes como, Latina es diferente porque aquí casi todas las sociedades tienen espacio grande, pero en Portugal hay algunos clubes que son picos, como a donde laboran las personas, y el Benfica cuando iba, el billete aquí ¿cuánto es? 5 euros. En la altura era 2,5 euros. Cuando iba el Benfica lo ponían a 10 y estaba lleno. Es una cosa diferente. Entonces ganar la UEFA Cup en nuestra casa con los aficionados una cosa incredibile. es increíble. Che titolo da te il palazzetto, no? Chiamato col tuo nome? No, ese no. Ragazzi, era la sua città natale. Non quello Y el palacete es a donde yo he nacido. Es como, porque yo cuando hacía entrevistas como esta, yo era reconocido en Portugal como el Expreso de Bragança. Y Bragança es mi ciudad, donde yo, entonces la comuna de Bragança, como yo hablaba siempre de Bragança, ha dicho que querían hacer en cuanto estuviera haciendo deporte, que iban a hacer algo. Y la primera vez que va a la selección, la primera vez que fue a la selección hicieron eso, pusieron el nombre del palazzetto. Praticamente dice che visto che lui era sempre riconosciuto e lui in tutte le interviste parlava di Braganza, nel momento il comune di Braganza gli dava questo riconoscimento perché praticamente lui era il portavoce o comunque la figura che portava il nome di Braganza in giro e soprattutto a quelli da lui, e quindi gli dava questo riconoscimento per quello che lui Chi avete vinto la finale UEFA Cup? Inter, Movistar. Che Inter Movistar è il club vicino al Real. sì, è il campeón de España, della Liga Spagnola. Cioè Barcellona per esempio ha proprio il Barcellona, il Real non ha il Real, ha questo rapporto, infatti ha lo stesso sponsor, gli stessi sponsor più o meno del Real Madrid. Altre domande? Molto positivi. Vabbè, rispetto all'anno scorso che magari si parlava sempre di inesperienza al primo anno in Serie A, vedo che c'è molta più maturità. Quello che fa rabbia è sempre partire sempre con questa classifica Sì. così, perché poi inevitabilmente pure nel giocatore, nella squadra, penso un po' l'ansia sale, no? E quindi è vero che sono importanti i 3 punti, ma non devono diventare nemmeno imperativo d'obbligo, perché se andiamo con la Lucarenza e torniamo con una sconfitta che ci può stare perché stiamo andando in un campo difficile, dobbiamo ragionare nell'ottica del campionato che è lungo e con la consapevolezza della squadra i mezzi per fare bene, però
senza che siamo qui a fare paragoni con altre società, non ci piace mettere alla gogna i giocatori o mettere in difficoltà allenatori dopo le prime partite, quindi riteniamo che si debba lavorare con tranquillità, sappiamo le qualità del mister, le qualità dei giocatori e quindi devono avere la tranquillità di sapere che possono lavorare con la massima tranquillità. Questo è importante. Questo si percepisce, credo. Sì, però il problema è che anche noi vogliamo fare punti, perché c'è una squadra che deve avere degli obiettivi, il nostro primo obiettivo è quello di arrivare alla finale, cioè non è una cosa, cioè, vado contro me stesso, vado contro me stesso, questo si percepisce forte, però è così, cioè positivo, cioè no, soprattutto anche se poi vedete la squadra durante gli allenamenti, è una squadra che si pone l'obiettivo di dare proprio singolarmente qualcosina in più, quindi non è che si è nascosta dietro gli alibi casomai e questo è un segno di grande, secondo me, forza e soprattutto di qualità. Noi ci credevamo prima, ci crediamo ancora adesso con grande serietà, come dice il press, con grande consapevolezza, però poi contano i punti, quindi però sappiamo quello che dobbiamo fare e dove dobbiamo andare. Certo, la Coppa Italia è il primo obiettivo, il temporale è il primo obiettivo, senza che ci nascondiamo. Cioè, non perché è una il primo competizione che c'ha un fascino incredibile. Io tutte le volte che l'ho vista so proprio come è fatto il paragone con il campionato d'Inghilterra e la Coppa d'Inghilterra, che tanto poi c'ha più valore. Senti Gianni, mi è venuto una cosa, vabbè, devi arrivare a 23 minuti alla fine c'è andare. Sì. Quest'anno il livello è aumentato tanto e forse non c'è, se tu pensi che Pescara campione d'Italia sta non c'è forse no, perché alla fine grande diciamo nelle 8 ci vogliono arrivare tutti, cioè non è come lo scorso anno che c'erano 2 o 3 squadre che non ci pensavano minimamente. In questo campionato 10 squadre vogliono arrivare nelle prime 8. Guarda a Corigliano, ma lo stesso Napoli, lo stesso anche il Montesilvano, cioè ma ci prova, lì ci prova. Forse l'unica squadra che non ci sta pensando è la Lazio, forse, però anche loro nel loro piccolo ha fatto una campagna diversa. vabbè, a posto? Grazie.